Amici del calcio 5, il calcio 5, il nostro calcio 5 cerca di tornare alla normalità. Il campionato di A1 cerca di rattoppare le partite rinviate per il Covid. Benvenuti a Este da Riccardo Piva. Sta per iniziare Bernardinello contro Todis Lido di Ostia. Doveva giocarsi per il terzo turno. Siamo nei recuperi. Le squadre sono già scese in campo. Allora andiamo subito a leggere le formazioni, cominciando dagli ospiti che scendono in campo in maglia bianca con il numero 1 Cerulli, il 3 Esposito, 4 Gattarelli, 5 Francesco Barra, il 9 Chilelli, il 10 Cutrupi, l'11 Motta, il 14 Rocia, il 21 Federico Barra, il 26 Di Ponto, l'89 Poletto, il 16 Di Franco, allenatore Gianfranco Angelini. Bernardinello Padova nella sua classica tenuta tutta nera col numero 1 Bastini, con il 2 Bargellini, con il 3 Disarò, con il 7 Alba, il 9 Fornari, il 10 Joselito, l'11 Raffigna, il 12 Vitale, il 13 Parrell, il 14 Piazza, il 16 Victor Mello, il 19 Morassi, il 21 Alves, il 29 Boaventura, l'allenatore è il signor Luca Giampaolo. Gli arbitri di questa serata, Morabito di Vercelli e Marangi di Brindisi al cronometro, il signor Colombini di Bassano. Per il Bernardinello Padova è la seconda partita. All'esordio all'opening day di Salsomaggiore ha perso per 3-2 contro l'Eboli. La Todis Lido di Ostia invece con questo recupero riesce a mettere a posto il proprio calendario. Ha vinto a Salsomaggiore per 3-2 sul Genova, ha perso 8-4 con il Pesaro e martedì in un altro recupero ha pareggiato 0-0 con il Pescara. Ultimi suggerimenti da parte di Giampaolo ai suoi 5 già schierati in campo. Angelini ha già preso posto in panchina. La Todis parte con Di Ponto in porta, Esposito, Chilelli, Rocia e Poletto. Per la Bernardinello capitano Alba, che aveva saltato per infortunio all'esordio, poi Parrell, poi Mello e poi Raffigna. In porta Bastini. Primo tocco sarà di Tiziano Chilelli, capitano della Todis Lido di Ostia. Tutto è pronto. I direttori di gara si consultano. Bernardinello che torna a giocare praticamente dopo un mese di sosta. Il calendario gli aveva predisposto uno dopo l'altro 3 squadre che hanno avuto a che fare con il Covid: San Giuseppe, appunto Lido di Ostia e poi anche Granate. Ancora qualche istante per sistemare tutto, sembra a posto. No, c'è ancora qualche cosa. Il direttore di gara va a controllare la panchina del Bernardinello. Ovviamente si gioca a spalti chiusi. Il saluto agli amici di PMG Sport che ci stanno seguendo in diretta, agli amici di Serenissima TV che ci vedono in differita. Sembra che ci siamo. Arbitro mette in bocca il fischietto, si può partire. E la battuta di Chilelli. Roccia al lancio lungo, testa Mello, palla si impenna, Alba cerca di controllarla, la mette giù, passaggio all'indietro, Mello, però subito alla conclusione c'è un fallo, il primo fallo della formazione laziale. Contrasto su Alba, poi la formazione petrarchina era anche andata alla conclusione, subito un cambio per sfruttare il calcio da fermo da parte di Giampaolo, esce Raffigna, entra Jader Fornari. Parrell sul pallone, situazione molto defilata.
c'è Alba sul primo palo, più vicino Mello, più defilato Fornari, di Ponto a tu per tu, ecco Fornari, carica a sinistra, conclusione violenta ma decisamente fuori dalla porta difesa da Di Ponto. Esce immediatamente Fornari, torna Rafinha. Lo scatto in velocità per D'Esposito che riesce a anticipare sia Parrell che Bastini, che era andato in uscita a cercare di chiudere. Un tocco che con cui si era aperto il campo, ma troppo lungo, non è riuscito poi a controllarlo perché avrebbe avuto a quel punto la porta completamente sguarnita. Brivido per la panchina petrarchina. Bello lancio in verticale, lascia sfilare Di Ponto. Arriva Esposito. Palla ancora alta, la lascia sfilare Mello finché la possa riprendere Bastini. Con le mani per Alba. Va a chiuderlo Rocha. Alza la pressione la formazione di Dense. Parrell gira con Mello, taglia dalla parte opposta, l'anticipo Rocha arriva alla conclusione, viene in qualche modo fermata da Parrell, è già ripartita la formazione petrarchina ma palla troppo lunga di Bastini per la rimessa di Ponto. Rocha ancora al lancio verticale, Chirelli non la controlla, pallone di sfila in fallo laterale. Vai più sul sinistro sul Mello, vai un poco più sul sinistro, fallo gioca col destro. Arrivano probabilmente in sottofondo le indicazioni di Angelini. Parrell su questo pallone svagante a metà campo, lo scambio con Mello, ancora Parrell, Rafinha. Alba, Parrell, prova di tacco Mello, la parte opposta per Rafinha, palla alta, non può controllare per il tiro, la domestica, torna ancora a manovra Parrell cerca di andarsene sul fondo, la mette in mezzo, troppo violenta per Rafinha che arriva in scivolata ma arriva quando il pallone è già passato. Se ne sono andati quasi 2 minuti, ovviamente sempre 0-0 fra Bernardinello e Todis. Kudrupi. Alza la pressione Parrell, Kudrupi è in difficoltà e si deve liberare del pallone lanciandolo direttamente alle parti di Bastini che ha già rimesso in moto Mello. Rafinha, davanti a lui Esposito, Rafinha torna indietro per Alba, esce Mello, ancora Alba, la parte opposta per Parrell, in mezzo Alba, momento molto veloce, palla da parte della formazione del Bernardinello con questa percussione di Rafinha che la mette in mezzo. Questa volta ci arriva il compagno di squadra nell'occasione, è Mello che arriva in ritardo e poi va anche a incocciare con il palo. Contusione che non sembra di particolare, la rivediamo, la percussione di Rafinha e Mello che nel tentativo di arrivare in qualche modo a deviarla dentro va ad urtare con il ginocchio, ma tutto a posto e si è già ripreso, torna a prendere la propria posizione a baluardo della difesa petrarchina. Esposito con Kudrupi, taccolo indietro per Esposito, cambia fronte alla parte opposta per Chilelli, si sovrappone, Chilelli a movimento dal pivot si centra, arriva in qualche modo a chiuderlo, Alba lo contrasta, poi il pallone sfila in fallo laterale per la rimessa della Todis. Però cerchiamo lo schema. A vedere Kudrupi, palla in mezzo per Chirelli, ci mette un piede Rafinha, fallo laterale sempre per la formazione di Dense. Palla direttamente in mezzo, Alba la controlla di petto, poi pericolosamente passa davanti alla propria porta e poi spazza per evitare guai. È già ripartita la Todis. Però c'è Esposito, il taglio dalla parte opposta quasi a memoria, ma se intromette Mello può ripartire la formazione petrarchina. Rafinha prova ad andarsene, viene tamponato. Kudrupi serve dalla parte destra dove forse il lato era chiuso e così infatti il compagno di squadra perde palla, può ripartire la Bernardinello. Parrell all'indietro per Mello, cerca di farsi vedere Rafinha, il controllo fa da sponda, arriva prima di tutti Kudrupi, può ripartire. Riparte Kudrupi in banda, lo contrasta con forza e con successo Alba, prova poi la conclusione diretta, una punta per cercare di portare via
tempo e spazio al portiere, mentre la Todis effettua un cambio multiplo. Entrano Barra, entrano Poletto, entra Motta. Solo Rocha è rimasto per il momento in campo di quelli che sono entrati all'inizio. Di testa Mello, palla che arriva tranquilla dalle parti di Bitone. Barra cerca di andarsene, lo ferma, palla scivola oltre il fondo per l'angolo per la Todis. Quello che ci siamo detti! E Angelini completa il cambio dei 4 di movimento con il numero 4, è entrato Gattarelli. Palla alta per la conclusione di Motta, scusate, che si coordina ma non in maniera perfetta, e quindi palla oltre il fondo. Ripartita la formazione con Angelini che spinge il pressing. Un attimo Barra era riuscito quasi a prenderla, poi colpo di testa di Jader Fornari, la sfiora appena, di punto riesce distinto e poi riesce di nuovo sul tentativo del pivot Petrarchino a metterla in angolo. La rivediamo mentre c'è Raffigna, c'è la mischia, può ripartire, ferma tutto Mello. Fornari, Barrelle, Raffigna cerca il taglio dalla parte opposta per la conclusione di piatto di prima intenzione di Fornari. Non era facile perché la palla era abbastanza alta ed infatti finisce abbondantemente sul fondo. Barra in verticale, palla intrattabile per Poletto. Barra, abbassati, ok, adesso andando su stretti. Barrel, stretti. Raffigna, Mello alza lo sguardo, c'è una deviazione, Poletto riesce anche a tenerla in campo e a servire la Barra, poi il contrasto fa terminare lontano. Motta la mette ancora per Poletto, spalle alla porta, viene murato dalla difesa Petrarchina, arriva Bastini. Parrell in banda, prova ad andarsene sul fondo, Parrell viene toccato da Barra, ma tocca il pallone il capitano lidense, tutto regolare, proprio sotto gli occhi dell'arbitro. Barra dalla parte opposta, allarga per Motta, la mette in mezzo per Barra, arriva Farner, poi arriva Bastini che 2 volte ci mette il corpo per respingere su Barra, si salva la Bernardinello in angolo, ma prima grossa occasione quella di Barra quando sono passati 5 minuti esatti, sempre 0-0, ma Todis Lido di Ostia vicinissima al gol in questa occasione. L'angolo a scavalcare, un pallone difficilissimo, prova ad arcuarsi, a trovare un difficilissimo controllo Gattarelli. Altro cambio per il Bernardinello, è stato Boaventura, si incrocia con Fornari che cerca la conclusione dalla lunga distanza, pallone un paio di metri sopra la porta di Ponto. Poi mani lunga per Barra che la mette giù, contrasto di forza di Fornari, poi lo lascia andare Gattarelli. Motta, palla in mezzo, contrasto, arriva Motta a tenerla e a salvare Gattarelli. Gattarelli si accentra, larga ancora per Motta, prova la conclusione da lontano. Più intraprendente in questa fase di gioco la Todis, che sta arrivando con una certa continuità al tiro. Una grossa occasione, una bella parata di riflesso di Bastini, l'anticipo di Motta, Poletto, poi ci mette il piede Boaventura, arriva in qualche modo Bastini, può ripartire lui, si avventura Bastini in maniera un po' sconsiderata, c'è peraltro un giocatore della Todis a terra. Rimasto contuso nella precedente azione, il contrasto con Bastini, forse è andato anche addosso alla porta, non se ne era accorto nessuno. Poletto si tratta, in questo caso si è rialzato, solo una contusione sul palo, si rialza, palla di Kudrupi con Todis che sta per
prepararsi a un altro massiccio cambio. Esposito, Poletto viene messo in fallo laterale, Esposito, c'è una deviazione di Fornari, rimessa proprio davanti alla panchina petrarchina, però c'è il tocco di Fornari, arriva Alba, arriva anche Gattarelli. Esposito, l'ultimo a toccare il giocatore in maglia nera, rimessa già effettuata da Todis, palla alta con Boaventura che arriva ad addomesticarla, torna sui propri passi per l'impostazione. Fornari, da parte opposta Alba, Boaventura prova la conclusione, resta il pallone lì, ancora Boaventura, c'è il tocco malizioso da dietro di Poletto, tocco giusto per sbilanciare l'avversario, l'arbitro è lì, fischia il fallo, lo rivediamo, il contrasto, il pallone era rimasto lì, Boaventura stava per apprestarsi al nuovo tentativo, Poletto l'ha toccato quel tanto per metterlo a terra, è il secondo fallo per la Todis e questo è un calcio di punizione rispetto a quello precedente, da una posizione meno defilata, quindi più invitante. È rientrato infatti Mello per sfruttarla, Mello ha segnato praticamente da questa posizione della partita d'esordio contro l'Eboli, dando inizio a quella rimonta che però si è fermata a metà strada. Lascia Fornari per la conclusione di Boaventura, pallone che è rotolato vicino ad Alba che non è stato prontissimo perché la porta era spalancata, angolo per lo stesso Alba, la conclusione di Mello, è un'altra deviazione, un altro angolo. Alba la mette giù, palla all'indietro per Fornari che carica di Ponto, respinge anche su Mello, poi la conclusione di Boaventura che termina sull'esterno della rete, occasione da rete per il Bernardinello con questa conclusione violenta di Jader Fornari da lontano, e poi di Ponto pronto sulla prima e anche sulla ribattuta di Mello. Rocia, Cutruppi, Esposito, Chilelli difende palla, poi la mette a memoria dove Cutruppi però si era già spostato per andare ad accentrarsi. Rimessa del Bernardinello proprio davanti alla panchina di Luca Giampaolo. Alba, Mello, Fornari cerca il tacco di servire ma non l'aveva capita Boaventura, che comunque torna in possesso di palla. Josellito dalla parte opposta per Alba, si fa vedere Fornari, si sovrappone Alba ma intuisce tutto Rocia, ci mette il piede e ferma il tentativo petrarchino. È anche fortunato nel rimpallo per l'ultimo a toccare, il capitano del Bernardinello, quindi la rimessa sarà per la Todis. 7 minuti e mezzo quasi, sempre inchiodato, 0-0 il punteggio fra Bernardinello e Todis. Questo lancio di Rocia è fuori misura, facile preda di Bastini. Boaventura, fa vedere Fornari, cerca la sovrapposizione, si accentra il numero 9 petrarchino, la respinta di Boaventura, palla in fallo 3 dalla parte opposta, ancora un cambio, si avvicendano Parrelle e Josellito, anche Angelini chiama Poletto pronto per rientrare in campo. Parrelle, con movimento Alba, Chilelli intercetta il passaggio e lo respinge lontano dove arriva Bastini. Ancora ecco il cambio della Todis, Fornari cambia fronte alla parte opposta per Alba, cerca la posizione, prova la conclusione Boaventura, la respinta di Ponto e poi Poletto per evitare guai mette in fallo laterale. Esce Mello, rientra Rafinha per il Bernardinello. Intanto rivediamo la conclusione violenta alla respinta di Ponto. Riparte da Bastini il Bernardinello, il lancio lungo teso con la deviazione di Jader Fornari a 2 metri da Di Ponto che è prontissimo, con grande riflesso riesce a spingere.
Kudrupi dalla parte opposta, Poletto cerca di girarsi, me la mette in mezzo di tacco, prova a ripartire in velocità il Bernardinello, c'è uno stop di Boaventura, però Kudrupi arriva prima di lui dalla parte opposta, c'è un po' di confusione in questa fase, alla fine cerca di mettere ordine Kudrupi, si riparte con questa conclusione improbabile, a distanza altissima. Mello prova a metterla in mezzo, si chiude la difesa, Roccia devia in fallo laterale. Rafinha chiama lo schema, lo scambio con Parrell, palla corta per la conclusione, respinge di Ponto a mani unite, può ripartire ma impreciso Kudrupi. Jader Fornari termina a terra, tutto regolare, palla alzata per Kudrupi, poi Mello la ferma. Mette ordine affidando l'impostazione a Bastini, lancio teso ancora una volta, questa volta Fornari non la tocca nemmeno, sarà rimessa dal fondo, ennesimo cambio totale di Angelini del quartetto in movimento, anzi c'è stata una deviazione, c'è angolo per il Bernardinello. Palla che si allontana dal punto di battuta, si pensa il signor Colombin il crono a indirizzare il pallone che lentamente, con tanti ostacoli sulla sua via, arriva nella lunetta dove Jader Fornari la mette in mezzo, palla indietro, lo carica il sinistro Mello ma è fuori misura ancora. Barra sulla pressione di Rafinha, all'indietro per Gattarelli, Motta cerca la profondità, Rafinha si libera bene, Rafinha e poi il gol Bernardinello con Rafinha che rompe l'equilibrio al 10° minuto, l'anticipo, lo rivediamo, l'anticipo di Parrell, poi Rafinha sbilancia con una finta Barra e con la punta del destro la mette dentro per il gol del Bernardinello. 10° minuto, Bernardinello 1, Todis Lido di Ostia 0. Chilelli, Gattarelli, Motta, Barra cerca Chilelli, contratto di forza, ancora un anticipo di Rafinha che prova a involarsi tutto solo, arriva fino sul fondo ma Chilelli ne chiude la traiettoria e lo ferma in angolo. Angolo a scavalcare, si coordina Fornari, la mette giù, prova la conclusione, c'è il rimpallo, ancora Fornari per la conclusione, il gol di Parrell. 1-2 micidiale della formazione del Bernardinello, lo rivediamo, ancora un anticipo, palla messa in mezzo da Rafinha, Parrell puntuale, la mette dentro dopo una ventina di secondi. E Angelini chiama immediatamente il time out che comincia in silenzio, chiaramente un 1-2 micidiale, un Todis che ha gestito con certa tranquillità, ha lasciato fino al 10° minuto solo qualche conclusione da fuori, è stata molto più intraprendente la formazione lidense che ha messo qualche brivido a Bastini, ma poi 1-2 micidiale. Forse sentite Angelini che dopo i primi 10 secondi di silenzio ha alzato il suo vocione e sta rimproverando senza mezzi termini i giocatori in campo. È già finito il time out. E Chilelli sul pallone per la rimessa, partita che in 20 secondi ha cambiato decisamente volto, è rimasto immutato comunque il quartetto di movimento della Todis. Con Motta che recupera il pallone per la rimessa, un movimento Barra, ancora Motta,
prova a metterla in mezzo, Rafinha lo anticipa, Chilelli di testa, un pallone che si impenna, poi lo spazza via Parrell, arriva da Di Ponto che la mette lì per Motta. C'è un malinteso fra Motta e il compagno, pallone che è terminato in fallo laterale. Rafinha ha messo il piede nel primo gol e l'assist nel secondo. Parrell, Alba, ora alza un po' la pressione la formazione della Todis. Bastini alza la testa, prova il lancio in verticale per Parrell, troppo alto per il folletto petrarchino, palla direttamente sul fondo per la rimessa di Ponto. Motta, Gattarelli quasi in contropiede, riesce a tenerla per un attimo in campo, ma poi serve troppo largo per Barra, il pallone termina in fallo laterale. Ancora un avvicendamento. Bello, Parrell, Boventura. Alza il pressing, la formazione lidense, palla all'indietro per Bastini, alza la testa e prova il lancio lungo per Parrell, un po' troppo alto per il numero 13 Petrarchino, palla che sfila sul fondo. Di Ponto già dalla parte opposta per Chilelli, di tacco per Gattarelli, prova la conclusione velenosa, direttata sul primo palo, ci arriva Bastini e ferma tutto in angolo. Arriva la palla per l'angolo di Motta, studia il piazzamento dei compagni, fa movimento Barra, va a chiuderlo Parrell, palla resta lì, Barra comunque la tiene nello scontro fra capitani. Gattarelli, mezzo per Barra, Chilelli, Gattarelli, fa vedere Barra il contrasto, esce vincente Boventura. Alba, pressione di Gattarelli, all'indietro per Bastini che si libera del pallone con una certa apprensione, e infatti è ora la Todis che può impostare nuovamente. Palla alta per Chilelli, la mette giù di petto ma è da solo, deve attendere i rinforzi. Arriva Boventura ma in scivolata è più lesto di lui Gattarelli che la tiene lì, ma alla fine è costretto a metterla in fallo laterale per la rimessa della formazione di casa, che ricordiamo conduce per 2-0. Andiamo a correggere la sovrimpressione. Ennesimo cambio di massa per la Todis. Otto e 15 all'intervallo. Bernardiello in vantaggio per 2-0. Poli, Motta, però c'è un controllo con questo pallone semplice. Cambi in entrambe le panchine, il ritmo è molto elevato e quindi è opportuno per gli allenatori che hanno una panchina lunga ciascuno effettuare questi ripetuti cambi. Poletto cerca l'imbucata, lo chiude Mello, ancora Poletto, Esposito cambia fronte per Cutrupi, fa vedere Roccia da questa parte, davanti a lui Fornari, Roccia torna indietro, lo punta di nuovo, si accentra, prova a metterla per Poletto, la mette in mezzo Poletto, c'è Boaventura prima e poi Mello che spazzano, una situazione che poteva diventare delicata per la formazione di casa che fa entrare ora il giovane Vitale. Esposito, anticipo di Boaventura, è lui però l'ultimo a toccare, sarà rimessa Todis. Roccia, davanti a lui Fornari, ancora un duello, poi Vitale in qualche modo si intromette, l'ultimo a toccare Esposito, sarà rimessa Bernardinello. Bastini chiama la palla Fornari, questa volta il servizio arriva in seconda battuta da Boaventura, palla ancora all'indietro con Vitale che taglia, poi è già del Fornari che va a prendere posizione al limite dell'area. Vitale, il cambio di fronte per Boaventura, ancora Vitale, ancora Boaventura per Fornari,
posizione da pivot di forza, lo ferma e para ripartire Cutrupi. Cutrupi ha un bel gioco di gambe, costretto al fallo Boaventura, che becca anche il giallo, quindi ammonizione per Boaventura al minuto 14 e primo fallo per il Bernardinello. Partita sin qui molto corretta, 2 i falli a carico della formazione ospite della Todis, 1 quello appena commesso da Boaventura per il Bernardinello. Angelini ha effettuato un paio di cambi per sfruttare questo calcio da fermo. Roccia che prende una lunga rincorsa, Chilelli su un palo, Esposito sull'altro, Motta defilato sulla destra. L'arbitro finisce di annotare il nome di Boaventura sul suo taccuino. Fischia direttore di gara. Roccia lascia per Motta con la conclusione che era diretta in porta, ma era appostato proprio lì Fornari che ha respinto. Chilelli, la conclusione violenta. Cutrupi, lo scambio con Esposito, verticale per Chilelli, vince di forza sopra la superiorità numerica della Todis, chiusa dal recupero di Boaventura. Rafinha, Joselito, Fornari con Chilelli, cambia fronte alla parte opposta, si accentra Rafinha, rimpallo, torna in possesso di palla il Bernardinello. Fornari, spalla alla porta, vede il movimento dei compagni, Mello, ancora Fornari, il pallone rimbalza lì, arriva Di Poto prima di tutti, può far ripartire la Todis con Fornari, però va a riconquistare questo pallone di forza, di tacco lo mette in mezzo, arriva Esposito, arriva però Rafinha che la appoggia troppo in laterale, sarà rimessa per la Todis. 5:58 l'intervallo con la formazione del Bernardinello, sempre in vantaggio per 2-0 grazie all'1-2 micidiale al 10° minuto, prima con Rafinha, poi con Parrell. Vitale porta palla, la fida a Joselito. Fornari che esce per aprire la difesa ospite. Vitale cerca da parte opposta Cutrupi. Sul contrasto di Fornari, è lui l'ultimo a toccare. Poletto non riesce a tenere in campo questo pallone. Si riprende con la rimessa Bernardinello. Rafinha in orizzontale per Joselito, sale Fornari cerca di liberarsi di forza, trova la conclusione, c'è un rimpallo di Poletto che arriva a metterci la punta del piede. Lo rivediamo, il movimento di forza esce dalla marcatura di Roccia, poi la conclusione. È stato Poletto ad arrivare in extremis a chiudere, e questa volta è Di Ponto che si tuffa ad andare a togliere il pallone indirizzato nell'angolino da Fornari. Anche questa la rivediamo prontamente grazie alla regia. Vedete la conclusione violenta, indirizzata benissimo. Ora Fornari non riesce ad addomesticare questo pallone, prova della ripartenza la formazione della Todis, arriva in scivolata Vitale e ferma. Esposito, Gattarelli, lo ferma Parrell. Motta, Poletto prova in banda, andarsene Barra, cambia fronte alla parte opposta. Cutrupi mette in mezzo per Poletto, si chiudono le maglie della formazione petrarchina, non trova però l'attimo per ripartire in contropiede, aveva chiuso immediatamente ogni varco la Todis. Alba si accentra, insiste sul dribbling, poi scarica con Parrell, dialogano i due, arriva Motta, Parrell, Rafinha cerca di saltare Poletto che
non gli dà spazio, gli dà semplicemente una rimessa laterale. Parrell prova il taglio dalla parte opposta dove aveva visto il movimento di Mello, c'è la chiusura della difesa, ancora una rimessa laterale. Alba prova ad andarsene, Alba lo mette in mezzo per il palo di Mello, poi Parrell, Mello di testa, Rafinha. Intervento duro di Gattarelli che viene richiamato, ammonizione per Gattarelli, ma grande occasione. Rivediamo l'intervento duro di Gattarelli, è il terzo fallo per la Todis. Ma c'era stata qualche istante prima la grande occasione per la formazione del Bernardinello con l'incursione di Alba, palla messa in mezzo e il palo pieno colpito da Mello. L'arbitro fa rettificare la distanza della barriera, Parrell la lascia lì. Arriva la conclusione di Mello, la respinta alla barriera, parte Gattarelli, contropiede della Todis, ma viene chiuso, è andato dalla parte sbagliata, proprio dove stava andando il difensore. Parrell, arriva Barra a spezzare il contropiede dalla parte opposta, grande opportunità, era 3 contro 1. Gattarelli ha cercato di andarsene sesta proprio dove arrivava, a grande velocità il difensore del Bernardinello. Opportunità per la Todis sfumata. Poi è Alba che spara lontano questo pallone sulla correre di Barra, la rimessa di Ponto. Siamo a 3:43 all'intervallo, Barra di testa ma non ci sono compagni, il suo servizio termina direttamente in fallo laterale, cerca di accelerare i tempi Rafinha, Parrell salta un uomo, Rafinha prova da posizione molto defilata, pallone leggermente troppo alto sopra la traversa di Ponto che comunque era appostato a guardia della propria rete. Barra cerca l'incursione di Motta, la palla all'indietro, ancora Motta la lascia lì per Cutrupi, cambia fronte dove si è spostato Barra davanti a lui Mello, cambia idea, si riparte da dietro, Motta per Barra, cerca il movimento di Gattarelli, arriva invece per la conclusione di Motta, fa muro Rafinha, respinge in fallo laterale, poi va a prendere fiato in panchina lasciando il posto a Joselito. Cambio anche qui davanti a noi, rientra con numero 14 Rocha. Palla in mezzo per Poletto che non trova spazio perché si chiudono le maglie e le gambe petrarchine. 3 i minuti che ci separano dall'intervallo. Si riparte da Di Ponto, alza la testa, poi la fida lì a Motta, c'è la pressione del Bernardinello, Mello, Fornari, Mello non riesce a controllarla, Di Ponto guarda in fondo, c'è Rocha, Joselito gli strappa di forza il pallone e poi lo lascia per l'impostazione di Mello. Dalla parte opposta Jader Fornari, Parrell va a terra, Rocha riesce in scivolata a fermarlo, Motta prova a ripartire, Motta per Poletto viene fermato in qualche modo, ma il primo a arrivare è ancora Motta, fasi concitate, confuse, termina a terra il giocatore in maglia bianca, fallo di Joselito, è secondo per la formazione del Bernardinello. Altra punizione da posizione interessante, questa volta molto centrale. Vedremo lo schema questa volta scelto dalla formazione della Todis nella precedente occasione. Ricordiamo il tiro di Motta aveva girato la barriera ma ha trovato appostato sulla linea Jader Fornari a respingere. Ora è lunghissima la rincorsa presa da Motta con la Todis che mette 2 uomini in barriera davanti a Bastini. Spinte contro spinte, l'arbitro ovviamente
non lascia riprendere il gioco, va a richiamare Bastini e Chilelli che si stavano spingendo reciprocamente, con Angelini che alza la voce per farsi sentire dei propri, per suggerire i movimenti, per sfruttare questo calcio da fermo. Bastini va a rimettere in posizione i suoi difensori. Guardate chi spinge là però, tira sulle mani Rocha, guardate chi spinge là, guardate chi spinge. Motta prova la conclusione, invece la defila dalla parte opposta, arriva Bastini sul tiro di Esposito, con la difesa che in qualche modo è riuscita a respingere. Non sfruttato benissimo questo calcio di punizione, oppure posizionata molto bene la difesa della formazione del Bernardinello, con questo Parrell che cerca di mettere in movimento Fornari, palla carambola, l'ultimo a toccare è stato proprio lui. Rimessa di Esposito, cerca di accelerare i tempi la Todis per almeno dimezzare il divario prima di andare a riposo. Rocha si accentra, Parrell lo ferma, cambia fronte allora. Chilelli di forza, Mello lo contrae, Di Ponto arriva sul pallone, poi lo lascia rientrare nella propria area di rigore per effettuare la rimessa con le mani. Rocha arriva al raddoppio di Parrell, scarico di per Esposito, palla in mezzo per Chilelli, si chiude il raddoppio e poi c'è il tocco di Fornari che anticipa di un attimo Esposito, che stava arrivando e presentandosi da solo. Lo rivediamo, un contrasto. Esposito stava arrivando da solo davanti a Bastini, è arrivato il piede provvidenziale del difensore. Chilelli prova la coordinazione, il tocco diventa tocco sporco di Chilelli, è diventato un assist per Esposito che ha postato a centro area, ha cercato la deviazione. Lo rivediamo, tiro certamente non riuscito di Chilelli. Esposito con l'esterno, il tacco, in qualche modo ha cercato di indirizzarlo verso la porta di Bastini. Palla uscita di mezzo metro, non di più. 1,5 a riposo. Fornari, Mello, Joselito, Parrell cerca l'appoggio in verticale, arriva Esposito, chiude Fornari in fallo laterale. Aveva intuito il servizio alla cieca di Parrell, palla in fallo laterale proprio davanti alla panchina di Angelini. Parrell lascia Mello, tocco per Joselito, prova la conclusione, arriva Mello dalla parte opposta, non si intende con Fornari. Fornari aveva chiuso verso il centro area, il servizio più laterale, palla che è terminata in fallo laterale dalla parte opposta. Di Ponto la mette lì per Esposito, cerca dalla parte opposta Chilelli, l'anticipo di Mello, pallone arriva a Rafinha, Rafinha va sul fondo, prova lui la conclusione che termina in fallo laterale dalla parte opposta. C'è stata però, no, non c'è stata la deviazione di nessun difensore. Rafinha aveva cercato sul secondo palo un compagno che non c'era, il pallone è terminato tranquillo dalla parte opposta. 1 minuto in questo momento. Di Ponto il lancio lungo sul pressing di Fornari, si impegna Bastini, la tiene lì perché il pallone era iniziato bene, la rimette nelle mani del collega dalla parte opposta che può impostare. Rocha, il tacco per Fornari, Esposito, arriva Rafinha di forza, esce comunque vincente Esposito. Cutrupi si accentra, scarico all'indietro per Rocha, cerca di cambiare fronte, Esposito fa movimento alla parte opposta, si incrocia con Chilelli, arriva Parrell, fa rocambolare la palla sul giocatore avversario. Sarà rimessa Petrarchina quando mancano 32 secondi. Ingenuità della giocatore Petrarchino che ha effettuato una rimessa imprecisa proprio sotto gli occhi dell'arbitro, che ha ordinato il cambio. Un'altra opportunità quindi per la Todis. Si lotta proprio davanti alla panchina del Bernardinello, ancora una rimessa per la Todis. È Rocha che va a prendere questo pallone, l'arbitro invita Fornari a retrocedere. La rimessa, palla per Chilelli che prova a caricare la conclusione, il suo tiro termina a lato con Bastini comunque che era andato a coprire lo specchio della porta. Parrell per Rafinha, cerca di giocare con il cronometro in questa fase ormai finale del primo tempo la formazione del Bernardinello. Parrell, la Todis non va più a pressare,
Parrell rischia questa verticalizzazione, poi l'indietro per Bastini che deve allontanare, palla diventa buona per Mello che l'aveva messa in mezzo, in qualche modo può ripartire Todis, Cutrubbi, Esposito, ma suona la sirena e ferma questa ghiotta opportunità in contropiede, un 3 contro 1 fermata dal cronometro che manda le squadre agli spogliatoi con il Bernardinello in vantaggio per 2-0. Vi ricordo, nel giro di 20 secondi al 10° minuto prima Rafinha e poi Parrell. Squadre negli spogliatoi, noi ci risentiamo più tardi per il secondo tempo. Tempo di Bernardinello, Todis, Lido di Ostia. La prima frazione si è chiusa con la formazione petrarchina in vantaggio per 2-0. Gol nel 10° minuto, 1-2. Prima Rafinha e poi Parrell. Formazione petrarchina che poi è andata vicino al gol con un palo colpito da Mello. Anche la Todis ha avuto le sue brave occasioni con un salvataggio sulle linee di Jader Fornari su punizione battuta da Mello al 17°. Incursione di Poletto, arriva in scivolata in qualche modo Mello per disturbare l'avversario e riconquistare anche la rimessa laterale. Era una bella imbucata in verticale con Poletto che sembrava per un attimo avere rubato il tempo al difensore. C'è da asciugare il campo proprio davanti alla panchina di... no, siamo quasi davanti alla porta di Bastini. E vedremo se la Todis, che presumibilmente sarà stata strigliata da Angelini, l'abbiamo sentito urlare subito dopo, nel time out, subito dopo l'1-2 del Bernardinello. Vedremo se ha strigliato adeguatamente anche nell'intervallo. La Todis che comunque ha tenuto molto bene il campo, ha avuto le sue belle occasioni. A decidere la partita fino adesso le due fiammate della formazione di casa. Alba alza alta questa palla, cerca in qualche modo Mello, ma era impossibile tenerla. Di punto fa buona guardia, lascia sfilare sul fondo e effettua questa rimessa. Motta lo aspetta Mello, cambia fronte ma non si intende, palla troppo in verticale per Rocha, regalata al Bernardinello. Parrell lì dietro per Mello, si fa vedere Alba, danza sul pallone, Alba lo perde con Poletto che la strappa di forza. Alba anche lui di forza riesce in qualche modo a fermarla. L'angolo di Motta è già effettuato, palla a scavalcare per la conclusione di Rocha che al volo la mette subito dentro. Sono passati 65 secondi e con questa conclusione di sinistro al volo Rocha riapre la partita. Ed era sicuramente la cosa che aveva chiesto Angelini ai suoi, quella di riaprire immediatamente, andare subito a rete per mettere in bilico nuovamente questo punteggio. E vediamo ora se ci sarà invece la risposta del Bernardinello. Rafinha, lo scambio con Mello che tocca in qualche modo, arriva Esposito in anticipo, Esposito va sul fondo, Mello lo contrasta di forza, l'ultimo a toccare, però il difensore sa angolo per la Todis che ha iniziato a sprombattuto questa ripresa. Ha già dimezzato lo svantaggio ed ora riprova, vediamo se cambia lo schema, sempre però sull'asse Esposito-Rocha. Il tiro questa volta radente viene deviato, fallo laterale da parte opposta. Motta il taglio, il tocco di Poletto, Bastini prova a accelerare i tempi con questo lancio lungo di Mello che controlla ma poi non lo può tenere lì. Di punto, Rocha lo affronta in raddoppio Rafinha e lo ferma in fallo laterale. Arriva Motta. Alba arriva prima di tutti, il tocco dito per Bastini, in qualche modo di punta spazza la propria area ma può ripartire la Todis. Arriva Motta a prendersi questo pallone, lo affida nuovamente a Rocha.
Not prova a verticalizzare per Poletto, si gira, Bastini vede all'ultimo momento il pallone, lo respinge con i piedi e poi non lo può toccare. L'arbitro non se ne sono accorti. Alba, c'era la respinta di Bastini, il passaggio indietro, il portiere l'ha toccata un'altra volta. Buono. Alba Rafinha, Alba per Parrell, cerca di andarsene, lo ferma Motta, può ripartire da Todis. Rocha rallenta, Motta si accentra, prova la conclusione sfruttando magari il velo che poteva portare Poletto. Alba si ferma davanti alla propria porta, Rafinha è in difficoltà, Bernardinello su questa altissima pressione del Todis che non lascia ragionare il Bernardinello. Ha già riconquistato palla la Todis. I ritmi sono decisamente calati rispetto al primo tempo, i primi minuti del primo tempo sono stati frenetici, ora chiaramente comincia a farci sentire la fatica. Un Todis che comunque è padrone del gioco in questa fase, Bernardinello non riesce a tenere il possesso palla. Palla in mezzo per Esposito e trova il gol del pareggio la Todis, quarto minuto. E Esposito su questa palla è messa in mezzo, la rivediamo, messa in mezzo da Poletto, difesa petrarchina sbilanciata e la Todis in 4 minuti ha rimesso tutto in parità. Boaventura cerca di andarsene, la sinistra laterale per Mello che carica il sinistro ma termina altissimo. Cutrubi suggerisce, poi preferisce rimpostare all'indietro Rocha, Barra, Esposito esce dalla parte opposta, Barra prova ad andarsene in mezzo a due, termina a terra, tutto regolare, Boaventura, Rafinha va sul fondo, cerca di metterla in mezzo, arriva Di Ponto che ne chiude ogni spazio. Rafinha cerca di accelerare la rimessa, poi si tratta di risistemare posizioni e distanze. Rafinha, Mello, lo scambio nello stretto con Boaventura, costretto a tornare dalle parti di Bastini che si allarga, eccolo servito, Bastini con i piedi, palla per Barra, comoda, può ripartire, Barra c'era Cutrupi, non è riuscito a servirlo, tutto libero Cutrupi sul fronte destro, tocco impreciso, terminato sul fondo. Fornari alza la testa, vede Rafinha alla parte opposta, la mette giù di petto, arriva Rocha che gli alza la conclusione e termina in angolo. Rafinha all'indietro per Mello che cerca una percussione, poi prova a sorprendere Di Ponto, a rubargli il tempo, una conclusione di punta di sinistro, il pallone terminato però abbondantemente alto dalla parte opposta, Cutrupi non riesce nel controllo. Cinque minuti neanche, la situazione dopo un primo tempo col Bernardinello in vantaggio per 2-0 tornata in perfetta parità. Prova ad andarsene Fornari, trattenuto in maniera vistosissima da Rocha che cerca di evitare una munizione inevitabile accelerando la sua sostituzione. Ammonito Rocha nel primo tempo, era stati ammoniti Gattarelli da una parte e Boaventura dall'altra, ed è il primo fallo di questo secondo tempo per la formazione lidense. Mello su questa punizione la lascia Boaventura, prova lui la conclusione direttamente contro la barriera di Barra e direttamente in fallo laterale.
Boaventura cambia fronte per Rafinha, prova ad andarsene in banda, arriva Kutrupi in qualche modo assieme a Barra, poi Fornari a terra al limite, può ripartire contropiede del Todis, Kutrupi per Barra, la mette in mezzo cercando l'assist per qualcuno, arriva precipitosamente Fornari e spazza una situazione che poteva diventare critica per il Bernardinello. Occasione da una parte, immediata ripartenza della Todis dalla parte opposta, sarà rimessa laterale per Motta, palla radente, Rafinha intuisce la traiettoria, mette nuovamente in fallo laterale, ancora stesso schema, stessa respinta, ma questa volta il pallone schizza davanti alla panchina di Angelini. Motta alta per Barra che prova a giocare da pivot, prova la girata, ci arriva Bastini con una punta del piede e poi il colpo di testa di Gattarelli, mi sembra, con Bastini che era ancora a terra. Colpo di testa di Gattarelli con Bastini impotente che ha solo sperato che la traiettoria terminasse sul fondo e così per sua fortuna è stata. Todis decisamente molto più pericoloso in questa ripresa. Ora Fornari ancora a terra, Kutrupi 3 contro 2, era rimasto a terra Fornari, c'era l'invito di Joselito all'avversario di rallentare l'azione, non è stato così, palla comunque è terminata in fallo laterale. Ancora un po' intontito Jader Fornari, mani in testa, tutto a posto, si guarda con gli avversari, cenno d'intesa con l'arbitro. Tutto a posto, si può ripartire. 14:27, 2-2. Fornari invita Parrella a restituire la palla. Panchina petrarchina non approva molto questo servizio, comunque è ancora Bernardinello tornato in possesso palla. Bastini alza la testa, prova il lancio lungo e teso direttamente nelle mani del collega di Ponto. Motta, Kutrupi all'indietro. Barra cerca di andarsene, arriva con la punta del piede Joselito e anche fortunato nel rimpallo perché sarà lui a effettuare la rimessa laterale. Boaventura si sovrappone, va in fondo, prova la conclusione, posizione quasi impossibile, il pallone termina infatti sull'esterno della rete, prova a ripartire Barra, Kutrupi più desto dell'avversario, cerca di metterla in mezzo, troppo avanti per Barra che si era quasi fermato e troppo avanti per Rocha che stava arrivando di gran carriera dalla parte opposta. Parrell qualche difficoltà nel controllo, Joselito prova ad andarsene, si ferma di forza, Barra gli strappa il pallone e poi lo dà all'indietro per l'impostazione di Ponto. Motta, poi arriva Boaventura di forza, glielo porta via, termina a terra, tutto regolare, no, questa volta c'è il fallo della difesa, in particolare di Motta. Secondo fallo per la Todis quando siamo al 7° minuto, risultato lo vedete in sovraimpressione, 2-2. Rientra in campo Mello per sfruttare lo schema di calcio da fermo, prende la lunga rincorsa Boaventura, invece parte direttamente Mello, pallone indirizzato sul secondo palo dove era appostato Jader Fornari, arriva prima di lui Rocha che lo ferma in angolo, l'angolo, palla a scavalcare per Mello che si coordina ancora, la respinta ancora di Motta, fallo laterale dalla parte opposta. Con Joselito pronto a rientrare in campo. Boaventura, la conclusione velenosa perché spuntava da una serie di maglie davanti, Di Ponto riesce ad arrivare, devia ancora in angolo, aumenta la pressione, prova a aumentare la pressione la formazione del Bernardinello con questa conclusione di Jader Fornari che trova forse una deviazione, volée di Fornari, il gol lo rivediamo. La palla alta di... sì, c'è la deviazione di Motta. Motta che con la testa nel tentativo di metterla lontana
mette alle spalle di Ponto il pallone, che adesso è del 3-2 per il Bernardinello. Prova subito Motta a riscattarsi, ma non arriva a questo controllo. Bastini, il lancio lungo con Fornari che spizza di testa troppo violentemente la palla, che si impenna. Improvvisa accelerazione della partita su questo gol. Si cambia a fronte da una parte all'altra. Motta prova a rifarsi, respinge Bastini, un flipper di pallone. Motta mette calma, riparte da Di Ponto. Esposito, Rocha cerca di puntare Fornari, che con la punta del piede lo ferma in fallo laterale. Torna in campo Joselito, va a prendere fiato in panchina Boaventura. Esposito, la palla rimane lì, c'è una serie di contrasti. L'ultimo a toccare è stato Fornari. Si dà una rimessa per la Todis. 8 minuti, qualcosa di più alla sirena. Bernardinello è tornato in vantaggio 3-2. Cutrupi, questa palla buttata in mezzo, il tocco di Parrell che sbroglia la situazione sulla corrente Esposito. Angolo per la Todis. Palla all'indietro, Rocha la controlla. Fornari con la punta lo ferma, ma è sempre la Todis. Cutrupi in mezzo, palla alzata. Mello arriva, palla alta per Fornari che termina a terra. È stato un contrasto, l'arbitro l'ha lasciato correre, sembrava essersi aiutato con le mani. Poletto prova una conclusione velenosa quasi dalla linea di fondo. È pronto Bastini, chiude lo specchio. Niente più che un angolo per la formazione della Todis. Rocha, palla in mezzo, di testa Rocha, poi Fornari la tiene lì e la spara lontana. Di Ponto la lascia lì per Cutrupi, alza la testa, c'è Parrell che lo contrasta e lo ferma in fallo laterale. Cutrupi cerca cambio di fronte, troppo arretrato rispetto alla posizione di Rocha. Regala questo pallone al Bernardinello. 8 minuti e mezzo, Bernardinello 3, Todis 2. Parrell, Joselito prova bucata in verticale, il contrasto di forza di Rocha che poi torna in possesso palla. In banda per Cutrupi, serie di finte. Parrell è abile a chiuderle, poi in tandem con Rafinha, contropiede della Bernardinello per Joselito cerca di metterla sul secondo palo dove aveva visto arrivare Parrell, ma ci arriva prima il difensore che lo ferma in angolo. Già effettuata la rimessa, prova la conclusione volante Victor Mello, corpo troppo sbilanciato all'indietro, pallone termina altissimo. Cutrupi, Rocha prova ad andarsene Poletto, la palla per Cutrupi, libero in mezzo, arriva in scivolata Rafinha che si era perso per un attimo l'avversario, arriva in scivolata a rimediare. Lo rivediamo, aveva 4 metri e si è attardato nel controllo, ha dato il tempo a Rafinha per tornare precipitosamente e chiudere. Rocha dalla parte opposta per Poletto, arriva Cutrupi, spalla alla porta, cerca di crearsi spazio. Parrell, controllo non facile, non può partire il contropiede. Rafinha all'indietro per Mello, dalla parte opposta per Alba che punta l'avversario, prova la conclusione immediata. Attento Di Ponto che la alza sopra la traversa per l'angolo per il Bernardinello. Arriva con calma a effettuare questa rimessa in gioco. Opportunità buona per riprendere fiato, la conclusione di Rafinha smorzata. Di Ponto può abbrancare il pallone, metterlo lì per la ripartenza di Rocha. Poletto prova a girarsi a metà campo, c'ha un paio di avversari, riesce in qualche modo a tenere il pallone. Esposito, Parrell arresta l'imbucata.
ma sempre Cutruppi, poi Rafinha disturba Rocha, Cutruppi, ancora Rocha che ha spazio per alzare la testa e cercare un compagno, lo trova in orizzontale, lo scambio con Esposito ancora per Rocha, Cutruppi cerca di risucchiare un po' in fuori la difesa petrarchina, poi Parrell, questo pallone, ancora Parrell per Rafinha perde tempo, arriva Alba, la conclusione violentissima, trova forse la schiena di Cutruppi, la rivediamo, palla all'indietro, arriva a rimorchio Alba, no, direttamente alta, ma occasione ghiotta per il capitano del Bernardinello, rincuorato dalla panchina per questa occasione che forse poteva sfruttare meglio. Questo pallone invece non lo può gestire Chilelli, troppo alto il servizio di Esposito, sarà rimessa laterale. Parrell per Alba che la mette giù, la difende da Cutruppi, il servizio all'indietro per Rafinha, cerca di mettere ordine e rifiatare un po' il Bernardinello. Alba, Rafinha, Mello, Rafinha, Alba non alza più la pressione la formazione petrarchina, poi non si intendono Mello e Rafinha, due ex luparense, palla che carambola in qualche modo, l'ultimo a toccare Chilelli, stupito dalla decisione dell'arbitro. Sarà rimessa per il Bernardinello, Mello con Rafinha, Parrell prova ad andarsene in solitaria, spalla contro spalla, il pallone termina oltre il fondo, l'ultimo a toccare è stato Esposito, sarà angolo per la formazione petrarchina. Prova conclusione, Mello riesce a tenerla bassa ma leggermente troppo stretta, palla un mezzo metro a destra del palo di Ponto. Ponto che ha già effettuato questa rimessa, contrasto fisico fra Chilelli e Mello, l'ultimo a toccare l'attaccante lidense, serie di cambi da una parte e dall'altra. Oselito tiene palla, serve lì per Boaventura, si fa vedere Alba. Ora Todis ha alzato la marcatura fin nella metà campo del Bernardinello, lasciando metà campo libero, prova questo servizio alto, arriva prima di tutti Barra però. Cutruppi lo fronteggia Alba. Rocha, Barra un attimo di difficoltà, si libera con il servizio in orizzontale da Cutruppi. Poi va a riprenderlo in avanti, Barra all'indietro per Chilelli che si è defilato molto. Cerca spazio lontano dall'area di Bastini, questo servizio di Cutruppi con il petto Oselito, poi Rafinha cerca di aggirare con un pallonetto Barra che in qualche modo torna in possesso di palla. Todis spinge, palla in verticale, una imbucata di Rocha, cercava la deviazione di qualcuno, non c'è stata, il pallone sibila sul palo di Bastini e termina di pochissimo a lato. Oselito danza davanti alla propria area, Boaventura cerca di andarsene in velocità, 2 contro 1, Boaventura dalla parte opposta, c'è Fornari, controllo per l'assist di nuovo per Boaventura, eccesso di generosità di Fornari che aveva la possibilità di spararla in porta, visto però con la coda dell'occhio, lo rivediamo dalla parte opposta, sembrava un'occasione ghiotta, provvidenziali il recupero in scivolata del difensore della Todis, sarà angolo. C'è necessità di asciugare. Siamo a 7:52 dalla fine di questa partita equilibratissima, con la Todis che aveva chiuso il primo tempo sotto, la rimessa nel giro di 4 minuti in parità. Il Bernardinello ha rimesso la testa avanti con una conclusione di Jader Fornari deviata in maniera decisiva da Mota. Ora questo angolo non sfruttato dal Bernardinello, c'è anzi addirittura il fallo di Boaventura, è il primo fallo del Bernardinello, una partita comunque molto corretta, 3 falli fischiati nel primo tempo, 3 falli fino a questo momento nella ripresa. Parrell si accentra Fornari, prova la conclusione, tiro velenoso con Di Ponto che stava andando da una parte, il pallone indirizzato all'altra, portiere con la
ginocchio, col piede riesce ad alzarlo, metterlo dalla parte opposta Rafinha, anzi Joselito dalla parte chiusa. Questa rimessa che sembrava improbabile come evoluzione di azione, ci mette il piede ancora di Ponto, termina in fallo dalla parte opposta, sbaglia la rimessa Boaventura, può andarsene Cutruppi tutto in solitaria, chiuso da una parte e dall'altra dei difensori, termina in fallo laterale, la palla di Bastini che cercava di accelerare i tempi, Vitale se ne è accorto un attimo in ritardo, è partito troppo tardi, non è riuscito nell'aggancio, già rimesso in campo questo pallone. Motta, Esposito, ancora Motta, ora c'è la pressione del Bernardinello che recupera questa rimessa laterale in fase d'attacco. Joselito tende l'avversario, servizio in orizzontale per Vitale, cerca in verticale per Boaventura, si ferma Boaventura perché ha subito il fallo, fischio dell'arbitro è arrivato con qualche istante di ritardo, una certa preoccupazione da panchina petrarchina. Terzo fallo per la Todis. Palla non è ancora giocabile, l'arbitro fa allontanare la posizione di Barra. Vitale sul pallone, l'arbitro aveva fischiato, ha rischiato di far passare i 4 secondi. Vitale difende questo pallone, all'indietro per Mello, all'indietro anche per Bastini che arriva con calma, alza lo sguardo, la sua battuta molto tesa di testa. Gattarelli, poi Barra, la mette giù Barra, lo ferma Boaventura, può ripartire il Bernardinello. Si è già riposizionata la difesa del Todis che riesce a tamponare questo tiro, può ripartire con Motta. Motta lo fronteggia Vitale, Barra dalla parte opposta, prova ad andarsene, metterla in mezzo, respinta ancora Motta, Gattarelli, Motta, Esposito. Esposito tiene palla, cerca il dialogo con Barra, la ferma difesa, ci mette un piede Fornari che mette in fallo laterale, la conclusione di Motta. Doppio cambio per il Bernardinello, doppio pallone in campo, ora si può riprendere. 6 minuti 07 secondi, Bernardinello 3, Todis 2. Questo recupero del terzo turno della massima serie. Cutruppi, Gattarelli ha cercato di andarsene con il sombrero, non è stato preciso il suo tocco. Rimessa per Bernardinello, lo effettua Rafinha. Mello dalla parte opposta per Parelle, alza la testa, cerca il servizio per Fornari, non si intendono i due, Di Ponto ha già rimesso in moto la Todis. Arriva Esposito di forza, Esposito in velocità, più veloce di lui però è Rafinha che gli spunta improvvisamente da dietro. Esposito tiene comunque il pallone in campo, Gattarelli fase confusa, Gattarelli tiene lì, la fa in verticale per Esposito, ancora un rimpallo, ancora Gattarelli all'indietro per Motta. Gattarelli cerca in verticale per Poletto, Poletto cerca il tocco morbido, aveva fatto perno sul corpo, Rafinha, il pallonetto di Rafinha troppo alto, occasione da una parte e dall'altra. Prima Poletto che ha cercato di scavalcare con un pallonetto troppo basso Bastini, dalla parte opposta è stato Rafinha con un pallonetto troppo alto invece a non sorprendere Di Ponto. Rafinha, Parrell, c'è il contrasto con Motta, l'ultimo a toccare è stato il difensore della Todis, sarà rimessa per Bernardinello. Con Joselito che torna in campo al posto di Rafinha, pronto a subentrare anche Alba. Mello radente per Fornari a memoria, si fa trovare, molto defilato alla parte opposta, cerca comunque la conclusione, termina sull'esterno, Di Ponto accelera i tempi, Poletto precipitosamente Parrell si trova da solo contro 4, poi incredibilmente torna lui in possesso di palla, era da solo contro 4, il Bernardinello sembrava tornare tranquillamente all'impostazione. Caparbio, il numero 89 in maglia bianca, ha riconquistato il pallone e costretto gli avversari alla rimessa laterale. Motta, palla in mezzo, Alba, Parrell, metà campo sguarnita, prova ad andarsene in velocità, Alba
arrivano due difensori su di lui, c'è il fischio dell'arbitro e c'è l'ammonizione per Gattarelli. Attenzione al secondo per Gattarelli, infatti scatta il rosso. 4:38 la conclusione, seconda ammonizione. (4:38 la conclusione). Il Bernardinello potrà giocare 2 minuti con l'uomo in più, a meno che non sfrutti prima questa opportunità per andare in rete. L'arbitro Marangi viene a sostituire il pallone che evidentemente era sgonfio. Si riparte con questa punizione per il Bernardinello, che può giocare con l'uomo in più, e vediamo se e come riuscirà a sfruttare questa opportunità. Bernardinello che è anche in vantaggio, prova subito a accelerare i tempi con questa conclusione respinta da Di Ponto, poi Parrell, Cutrupi, Rocia per Cutrupi, arriva Parrell. Bernardinello che non ha certamente sfruttato bene la prima occasione col tiro immediato di Parrell. Cutrupi cerca qualcuno su cui effettuare il servizio ed è un assist meraviglioso per Esposito, che arriva sul secondo palo ma alza troppo il pallone. Lo rivediamo, dimenticato dalla difesa, arriva Esposito ed è proprio lui che tocca a porta sguarnita, la tocca troppo alta. Occasione strepitosa per recuperare il pareggio, pur inferiorità numerica, di Esposito. E Giampaolo chiama immediatamente time out per gestire la superiorità numerica. Sotto l'aspetto tattico non c'è stata certamente il modo migliore, quel tiro subito dopo 3 secondi di Parrell. Bernardinello è anche in vantaggio, non ha necessità di spingere, di stringere sui tempi, può gestire, può giocare con il cronometro che indica 4:18 alla sirena, 3:2 indica il punteggio, 4 i falli della Todis, 1 solo quelli commessi dal Bernardinello. Invoca calma Giampaolo, catechizza i suoi, li invita a giocare con estrema calma, avere pazienza, girare e andare alla conclusione solo se la opportunità è ghiotta. Elementare come istruzione, ma con l'affanno della partita giocata a ritmi intensi non è semplice trovare la lucidità. Parrell, Mello. Parrell, Mello giocano larghi i giocatori del Bernardinello. Parrell, ancora Mello. Parrell in mezzo per Ogelito, la mette a metà fra Mello e Jader Fornari. Ancora un'occasione non sfruttata benissimo, se ne sono andati 40 secondi di superiorità numerica. Di Ponto alza la testa, cerca il lancio in verticale, Bastini si aiuta un po' con le mani in maniera plateale rischiosissima. Di Ponto, Rocia, 2 su di lui, Rocia non la tiene, se la lascia terminare in palo laterale. Parrell, Mello, Todis retrocessa subito nella propria area con Rocia che gioca di punta, cerca la deviazione dal limite della lunetta Fornari, cioè la deviazione angolo. Mello, Parrell, ancora Parrell, viene quasi invitato, sfidato a entrare.
Mello, la conclusione di Ponto, poi spazza Esposito, arriva Bastini di testa per Parrell, palla per Cutrupi che non sfrutta questa situazione di sbilanciamento della difesa petrarchina. Giampaolo che continua a invocare calma. Fornari, Parrell si libera, la conclusione, c'è il muro di Roscia che si getta a corpo morto, resta a terra, la conclusione, contusione a ginocchio. Ha sentito dolore a ginocchio nel rialzarsi Roccia, non c'è stato contatto ma comunque rimane in campo, c'è da asciugare il campo, si è gettato a corpo morto per chiudere su questa incursione di Parrell che ha cercato lo spazio, ha tergiversato, è avanzato quasi alla lunetta dell'area, ma a quel punto la difesa della Totidis ha chiuso i varchi. Rimangono 35 secondi di superiorità numerica per il Bernardinello. Riprova a tessere la sua trama per linee esterne. Fornari, Mello, Fornari, ancora Mello, cambia fronte con Parrell che è andato sul fondo, la mette in mezzo per Fornari. Questa giocata è stata di quelle perfette, di quelle suggerite da Giampaolo che va ad esultare dalla parte opposta. Giocata bene questa superiorità numerica per il gol di Fornari che mette di nuovo il doppio vantaggio quando mancano 2:47 e a questo punto è Angelini che si gioca il portiere di movimento con Chilelli che ha vestito la maglia gialla e cercherà di sfruttare la Todis ora, la superiorità numerica. 5 contro 4, 5 in attacco. Roccia prova subito la conclusione, palla alta per Bastini che prova a accelerare i tempi, il lancio lungo per Parrell che la tocca di petto e la mette dentro. 5-2 con la difesa della Todis completamente sbilanciata. Il lancio lungo di Bastini per Parrell che l'ha toccata di petto, l'ha depositata in rete per il 5-2 ed ora diventa molto più difficile per la Todis. 2:25. Ancora Parrell riconquista questo pallone. Rafinha, gol di Rafinha e micidiali. Rafinha segna il 6-2 che sembra una sentenza a questo punto. Implacabile il gioco della formazione petrarchina che ha riconquistato 2 palloni e 2 palloni li ha messi in fondo al sacco dalla porta sguarnita da Todis. 6-2. Ci prova ancora la Todis con Bastini, ancora questo pallone, ci prova lui direttamente con il drop ed è gol di Bastini. Incredibile goleada. 3 gol, 3 palloni recuperati, 3 gol in 15 secondi della Bernardinello. 7-2 con Angelini che quasi si rassegna. Rimette Di Ponto a presidio della propria porta. 7-2 maturato in un attimo. La partita è stata equilibratissima in tutto il secondo tempo. Aperto con l'1-2 con cui la Todis aveva recuperato la parità. L'equilibrio rotto da un autogol di Motta e poi in superiorità numerica prima per l'espulsione di Gattarelli con Fornari e poi quando Angelini ha giocato con il portiere in movimento il Bernardinello ne ha messi dentro 3 e conduce ora per 7-2. Ci prova comunque la Todis almeno a rendere meno pesante, meno bugiardo dobbiamo dire il punteggio, perché 7-2 è stata un punteggio
troppo punitivo. Vitale prova anche lui ad aggiungersi a questa festa del gol. Arriva Motta e lo ferma, rimessa già effettuata, palla all'indietro per Parrell. Rafinha si fa vedere Vitale, Rafinha gioca all'indietro per Rael, dialogano i due, poi Vitale viene strappato il pallone da Motta per Poletto, non va bene neanche questa alla Todis. Arriva Bastini che lo chiude in fallo laterale, rientra Cutrupi, ci prova Motta, la conclusione violenta, Bastini in qualche modo la mette via, poi c'è la possibilità per Rafinha che preferisce fermarsi, lo scambio con Vitale, ancora Rafinha, torna nella propria metà campo, mancano 45 secondi. Rafinha scambia con Mello, Cutrupi cerca di portare un accenno di disturbo, dialogano in orizzontale i giocatori della Bernardinello, Barra non ci sta, vuole mettere, è entrato anche Bargellini, giovane Bargellini, per questi ultimi minuti, questi ultimi secondi di gioco. Tacco di Mello per metterlo in velocità su una metà campo libera, non è perfetto il tocco del numero 18 del Bernardinello. La Todis cerca l'ultima offensiva, arriva Cutrupi che quasi porta via il pallone a Barra, termina in fallo laterale il pallone, Motta anticipa Vitale, anticipa anche il giovane Disalò, è entrato anche lui in questi ultimi istanti. La conclusione radente di Poletto, Bastini dice di no, dice che il 7-2 deve rimanere tale e rimane tale nonostante il tiro di Bargellini proprio sulla sirena. Si dispera il giovanissimo giocatore con la maglia numero 2, un gran tiro sotto la traversa subito dopo che era suonata la sirena, e l'arbitro davanti a lui che gli ha fatto di no, il gol non è valido. Torna sconfortato verso il centrocampo il giovane Bargellini. Non c'è stata la gioia del primo gol in Serie A, c'è comunque la grande gioia per la prima vittoria in questo campionato del Bernardinello sulla Todis. Punteggio finale 7-2 che non deve trarre in inganno perché la partita è stata equilibrata praticamente fino al 15° del secondo tempo. Determinante l'espulsione di Gattarelli, implacabile la formazione del Bernardinello che prima ha sfruttato la superiorità numerica con Fornari e poi quando la Todis ha rischiato Chilelli, portiere di movimento, l'ha infilata per 3 volte per rendere definitivo il 7-2. Ricordiamo i marcatori: al 10° minuto del primo tempo Rafinha e Parrell, nel secondo tempo al 2° minuto Rocha, al 4° minuto il pareggio della formazione della Todis, all'8° l'autogol di Motta che ha portato sul 3-2 il Bernardinello, e poi nel finale Fornari, Parrell, Rafinha e il portiere Bastini per il 7-2 finale. Prova 1-2. Gli amici del Calcio 5, un saluto qui da Este, da Riccardo Piva. Allora adesso Ci risentiremo alla prossima e buon campionato a tutti.